Su sta terra si viva un malapena, non è il fatto d'essere ricchi e ne manco via la vita serena, è il fatto che non usamo l'occhi, l'occhi carimia sulla visione, con orecchi fatte specie, che fanno casualmente la conclusione che parte dalla vita alla brace. Sì, è il fatto d'essere uomo vero, non dispiace, perlomeno ci mancherebbe, ma si vede il giusto e il sincero, il discorso dell'uomo cascherebbe. Perché su sta terra si viva rimbarzella, qualcuno all'incirca te fa una cosa, quell'altro ancora te fa quella, siamo tutti petali della stessa rosa. Il concetto vero e raro parte se può di da noi tutti, ma non c'è del da stare mistero che cala sputuratamente su tutte quante le notti. Purtroppo si viva de' luccichi, de' bellezza, de' motori e de' sonanti, e tutti l'anime sorestini sulla felicità vera e gli sentimenti. Li tramonti e il cuore che batte, le piante, l'amore e il firmamento, non so cose che se so rotte. Chi se rotte è quel famoso sentimento. L'amore fatto de' sordi e il destino segnato e finto, so le cose che non scordi, neppure se se in santo. Li brillanti, l'oro e la seta, e il viso un bacuccato de' carce e de' rossetto, è solo questa la meta de' tutto sto magnifico progetto. E li sentimenti di un pondo stanno. Ah, se faranno vivi forse, oggi, domani o star tranno. Ste immagini non so a farse. Allora capischi che schifo sto nonno, fatto de' merletti e de' strasse. E se dammi pure la mano e fammi il giro tonno, in mezzo a un mare de' promesse, perché ce deve da esse sto teatrino co' li pupazzi de' porcellana, così bello e così carino, che mi pare tanto una puttana. Oggi a uno vi abbassano la luce colorata, lo champagne, il zarmone, il caviale, oh, è tutta una messa in scena, una buffonata, per non far risultare l'uomo un animale. Ma è proprio questo che te inganna, uomo de' vita e de' progresso, è come una spia che se raccomanna prima de' stilan' compromesso. E invece di cresci e fatte esperienze, preferisci essere manovrato, coionato e cretino. Ormai senza più piene speranze, te sei condannato da solo per sto monno assassino. E fai finta di essere te stufato, ma tu t'ha nato a finire il cuore. Magni un boccone de' pane rubato e mentre magni un ragazzino more.